Anche questo è un premio interessante, è un premio particolare, è la prima volta che diamo questo premio. Per la nostra guida Mangiare Ben Best Gourmet 2018, l'award miglior pizza gourmet dell'Alpe Adria è Pizzeria Alborgo 1964 della famiglia Fiorini, il maestro pizzaiolo Stefano Miozzo. Buonasera a tutti. Anche tu ti sei già vestito perché scappi anche tu? Sì, devo andare anch'io. A lavorare? Certo. Anche stasera? Certo. Ma hai dei tiranni? Mettiti qua al centro così ti vedono bene. Beh, penso che la stazza mi Hai permetta dei di essere tiranni? visto da tutte le parti. Eh. Ho chiesto se mi fa magro, ma non so se ci riuscirà. No, tiranni no. La nostra è una passione, no? Certo. No, siete anche una bella squadra, una bella famiglia. Ma quello che volevo dire, 2 premi importanti quest'anno. Sì. Quest'anno 2 premi importanti, uno la guida, essere inseriti nella guida in mezzo a tanti chef, perciò per me è un vanto, non era mai successo, perciò, e poi aver vinto il campionato del mondo di pizza classica, un altro grande vanto, con una pizza molto particolare che qualcuno ha assaggiato, però non in forma con l'amarone, abbiamo fatto una pasta all'amarone. E poi al campionato è piaciuta particolarmente. L'abbiamo assaggiata, è stata una cosa strepitosa, era piaciuta molto anche a noi. Bene. Ma cosa ha di particolare questa pizza? Cos'ha di particolare questa pizza? Beh, innanzitutto si nota il colore, perché il colore viola ha accentuato proprio il colore vivo dell'amarone, e poi i profumi e logicamente bisogna fare un topping. Un bel piatto profondo, certo. Un piatto che diventa veramente un piatto, non è solo è proprio riportare pizza, un po', certo. È un po' riportare anche un piatto di cucina sopra una pizza. Sì, un piatto di cucina che è questo nuovo stile di pizza nato proprio in Italia. È nato in Italia, io da qualche anno con lo chef, per fortuna che ho avuto un bravo chef e riesco a collaborare con lui, che è lo chef Mida, perciò si ha questa contaminazione, no? Lui adesso fa un po' di pane, fa un po' di focacce, io faccio qualche abbinamento magari un po' più azzeccato di prima, ecco, tutto qua. Vabbè, ne approfitto che tu sei qua perché chiamo un nuovo collega che quest'anno è entrato in gruppo con noi, viene dalla provincia di Belluno, si chiama Andrea Ciprian. Facciamogli un bel applauso, eccolo. Non siete della stessa provincia, ma con Andrea Ciprian lanciamo che la prossima grande festa si farà da voi. Si farà da voi la prossima grande festa. Insomma, io ve lo lancio, dopo chiamo anche il signor Fiorini. Bene. E diciamo che magari a settembre, quando è tempo di risotti in quel, dov'è Morello? Quando è tempo di risotti, se si farà ancora, si potrà fare una bella festa anche da loro. Noi siamo sempre pronti. Perché la cosa bella di questa pizzeria è quanti posti avete? Beh, abbiamo più di 400 posti. Allora, una pizzeria che fa 400 posti è da andare a assaggiare come fa questa pizza, rimarrete veramente sbalorditi. Vuol dire che si può fare alta qualità, ma non siete in pochi però per la squadra? Beh, siamo in 9 pizzaioli, ho 8 ragazzi che lavorano con me, mi metto dentro come nono ragazzo, ma potrei essere proprio il nonno veramente. Però ecco, lavorano, e diciamo che quello che appaga è veramente mantenere una costante. Perciò non è importante fare 100, ma è importante fare 95, magari sempre. Ok, nuova pizza, l'ultima? L'ultima si chiama il Cortile dei Nonni, è un impasto all'amarone, sopra c'è il radicchio tardivo di Treviso, una costa sbollentata, il radicchio un po' di aceto in maniera di dare questa, per mantenere anche il colore vivo, lo zucchero, così, perciò un agrodolce, e poi sopra ci ho messo il piccione e il foie gras, che è un po' il ricordo dei nonni, perché da loro si mangiava piccione e fegato, perciò il fegato era quello. Certo. Però insomma, ecco, l'abbiamo un po' rivisitata. Certo. Allora, consegniamo questo premio? Sì. Ecco, scusate. No, ma poi volevo farti dire. No, volevo dire che mi fa piacere questo premio, anche perché proprio parlando con Maurizio abbiamo detto qui bisogna anche accendere i riflettori sul mondo della pizza, perché in particolare qui da noi in Veneto negli ultimi anni sono nate. Qualcosa abbiamo fatto. Sì, moltissimo direi, quindi direi che premio proprio azzeccato. Premio azzeccato, ma anche super meritato. Stefano Grazie. Miozzo, campione mondiale di pizza e anche campione di pizza dell'Alpe Adria. Prego, vada, ci vediamo più tardi. Intanto ne approfitto dell'amico che resta un attimo con noi.
da dove vieni, cosa fai, chi sei? Beh, io vengo da Belluno e diciamo collaboro col Gazzettino e anche con altre realtà, Gambero Rosso, Identità Golose, Slow Food Editore, ma soprattutto con Magnar Ben. Sono felice di collaborare con voi perché è un gruppo che lavora proprio con tanta passione e soprattutto col sorriso sulle labbra, e questa è una cosa che fa sempre molto piacere. Beh, ci fa piacere perché vuol dire che questo gruppo ha trovato l'intesa giusta per comunicare con la ristorazione e per comunicare col pubblico. Credo che sia il valore aggiunto della nostra guida sia proprio questo, quindi mi hai quasi tolto le parole di bocca. Mi dispiace un po' che quest'anno manca un premio che riguarda le Dolomiti Bellunesi, ma cercheremo in tutti gli angolini di scovare. Certo, perché anche lì c'è molto da raccontare, ci sono novità, e quindi Andrea Ciprian, grazie di essere stato con noi, ma ci vediamo più tardi. Noi andiamo avanti con i nostri premi.